Armut Gallagher Vabbè c'ha 86 anni c'è Callis E cantava negli Oasis Attenzione a McAteer che si diverte a tochittiare qua e là e guarda lì Il cane di Gazzagastone Eccolo Grasso uguale E Abilene lo sfuggì Era l'arbitro Dan Dico era perché dopo questa volta Ma è dolore Sta bene E' peccato perché era un bell'uomo Rovinarlo così Questo invece? Era un altro arbitro Non sappiamo il nome Lo festeggiano Rivediamolo perché merita di tacco Olè Era il suo momento e si è rovinato Attenzione invece Lee Dixon Eccolo qua Beh perfetto Stai a protezione No Povero Dixon E il Calais su Owen E Owen su un paio di mandatori Rio Ferdinand e Carragher Rivalto male? No ha riso Grazie a tutti Grazie a tutti.